separa con su mondo lontano. In sa terra del so stress nuraghe santi comando. So sciardana con su core pedra, porta in guerra il coraggio che mai si rietta. Soffia il vento che spinge le navi lontane attraverso mari freddi e piene tempeste. I guerrieri avanzano senza catene, con l'orgoglio di chi nulla teme. Di nuovo qui, di nuovo in Sardegna per visitare assieme a voi diversi siti archeologici e così scoprire la storia di diversi popoli che hanno fatto la storia di questa terra. La nostra gloria vivrà nei secoli interi. Si tratta di popoli del calibro di Sardi, Fenici, Punici, Romani, Bizantini e tutti quelli che hanno attraversato la Sardegna come crocevia della loro storia e della loro esistenza. Ognuno di loro ha lasciato tracce legate a scambi commerciali, guerre per il predominio sul territorio, riti religiosi, oggetti artistici e di uso quotidiano. Queste terre hanno quindi restituito nel tempo nuraghe, interi villaggi, pozzi sacri, resti di bronzetti, armi, utensili e qui in particolare sulla sponda ovest della Sardegna gli ormai celeberrimi giganti di Monte Prama. Con queste prime puntate ci troveremo nella zona del Sinis e andremo a visitare delle aree archeologiche ed un museo. Si tratta dell'area archeologica di Monte Prama, di quella di Tarros e del museo di Cabras. Partiamo subito con la primissima visita. Partiamo da Monte Prama. Ci troviamo nella parte collina, diciamo, di Cabras. Siamo diametralmente opposti rispetto al museo Giovanni Marongio che si trova proprio dall'altra parte rispetto allo stagno. Questo è uno dei 3 episodi che fanno parte della trilogia Tarros, Monte Prama e museo. Siamo qui con Nicoletta della Fondazione Monte Prama e con Vilma della società cooperativa Penisola del Sinis, che è appunto la cooperativa che gestisce i siti, per effettuare anche questa visita, vento permettendo, ma vinceremo noi. Partiamo con la visita. Siamo a Monte Prama, cioè Monte delle Palme. Esatto. Ma che tipologia di sito è e che cosa possiamo trovare prima magari di entrare nel dettaglio delle singole sezioni? Ok, allora Monte Prama è prevalentemente un'area di necropoli, dunque un'area di sepolture che è stata scoperta casualmente nel 1974, quando dei contadini lavorando in questa zona ritrovarono dei frammenti scultori. Da lì il primo anno è stato impegnato in quelle che sono delle ricerche di superficie, per poi iniziare realmente una campagna di scavo nel 75. Tra il 75 e il 79 diciamo che sono state quelle che sono state delle campagne di scavo molto importanti all'interno di questo sito.
Qua ci troviamo nell'area dove sono stati fatti proprio i primi scavi, quelli del 1975, sotto la direzione dell'archeologo Alessandro Bedini. Alessandro Bedini decise di intervenire qui non perché da qua proveniva quel famoso frammento ritrovato dai contadini, ma perché qua emergeva una lastra circolare che secondo lui poteva essere la base di una colonna dell'ipotetico tempio o luogo di culto dove queste sculture erano custodite. In realtà poi solo 10 giorni di scavo, dunque pochissimi, però riuscì a mettere in luce quella che è una porzione di quest'area, di questa necropoli, dove ritrovò delle sepolture a pozzetto e delle sepolture dette a pseudocistalitica, che sono quelle circondate proprio da lastrine in arenaria che vanno a creare questi piccoli quadrati all'interno del quale si trova appunto la sepoltura, e definì le prime, dunque quelle che si trovano proprio sul lato est, circolari, prive di lastra di copertura ma sigillate originariamente da delle pietrine, sepolture a pozzetto semplice, mentre le altre, come abbiamo detto, sepolture a pseudocista. Pseudo perché le lastrine vanno a circondare 3 lati e non 4, dunque non vanno a realizzare una vera e propria cista cassetta. Qui come datazione, grosso modo, siamo... La datazione, diciamo che in modo un po' più preciso è emersa quando quest'area poi è stata ripresa in mano e riscavata in tempi più recenti, nel 2016 se non erro, dove si è visto che queste sepolture dette semplici, dunque i pozzetti cilindrici semplici, hanno una cronologia che si spinge anche fino al 1050 a.C., mentre quelle che fanno parte dell'allineamento, dunque le pseudociste, rientrano in una fase più recente che si può racchiudere nella prima età del ferro, tra il 950 e il 900 a.C. e il 750 730. Dunque abbiamo parlato delle sepolture ritrovate da Alessandro Bedini, c'è da fare una precisazione: le sepolture di Montebrama sono sepolture particolari perché si tratta di pozzetti cilindrici scavati nel bancone roccioso, all'interno del quale i defunti sono posizionati seduti. Questa è una caratteristica che si riscontra sia in quelle sepolture più antiche che in quelle della fase più recente. Gli scavi poi proseguirono, dunque dopo Alessandro Bedini arrivarono altri archeologi, arrivò Lilliu che fece un intervento sempre in questo sito, Carlo Tronchetti, Maria Luisa Ferrarese Ceruti. Questi scavi si susseguirono poi nel 77 e nel 79, dove in realtà ci fu quella che è la campagna di scavo più lunga e più importante sul sito di Montebrama. Durante gli scavi, appunto questi più recenti, fu messa in luce quest'altra porzione di necropoli che vediamo qua alla nostra sinistra, dove, come potete vedere, persiste quello che è l'allineamento di sepolture ritrovate appunto da Alessandro Bedini. Al di sotto di queste lastre quadrate che hanno la grandezza più o meno di 1 metro per 1 metro si trova però sempre il pozzetto cilindrico, dunque non c'è più la pseudocista ma c'è semplicemente un pozzetto cilindrico scavato nel bancone roccioso all'interno del quale è deposto il defunto. Il scavo del 79 fu l'ultimo di queste prima parte, insomma, di indagini sul sito, perché Carlo Tronchetti trovò questa lastra che in qualche modo chiudeva quello che era questo allineamento, e non ritrovando niente all'interno, nel punto in cui ci troviamo noi adesso, sia lui che in realtà tutta quella che era la comunità scientifica dell'epoca ipotizzò di aver messo in luce tutta l'area di necropoli. Fu anche la fase più importante perché da questa campagna di scavo del 79 provengono i 5.178 frammenti scultorei che poi sono stati restaurati tra il 2007 e il 2011 e hanno appunto restituito il complesso scultoreo di Montebrama, ossia i famosi giganti e i modelli nuraghe. Poi gli scavi ripresero nel 2014 e qui misero in evidenza un'altra parte della necropoli. Dunque quello che si vede è che la necropoli continua. Dunque quello che si è visto è che Carlo Tronchetti aveva visto bene in quella che era un'interruzione dell'area di sepoltura con una sorta di varco che poi si chiude là, dove riprendono appunto l'allineamento delle sepolture stesse, ma non solo, anche i pozzetti, dunque i primi di cui abbiamo parlato, le sepolture semplici che si trovano nell'area responsabile. Questa campagna di scavo fu molto importante proprio per questo motivo, perché consentì appunto di rimettere in luce un'altra porzione di necropoli, ma anche perché da qua provengono altre sculture che sono state ritrovate sempre appunto in prossimità delle sepolture stesse. Lo scavo poi prosegue oltre. Nel 2022 si decise di aprire un'altra
porzioni di scavo, un'altra porzione della necropoli, e quello che si vede è che dalla parte oltre questo muretto ci sono comunque altre sepolture, sia, ripeto, che fanno parte dell'allineamento, sia a Pozzetto Semplice come tutta la parte est della necropoli stessa, e sono state ritrovate anche altre strutture. Allora, qua ci troviamo leggermente più a nord-ovest rispetto all'allineamento delle sepolture, ed è una zona che è caratterizzata dalla presenza di alcuni edifici molto importanti che hanno mostrato anche delle modifiche nell'arco del tempo. Ad esempio abbiamo l'edificio A, che è in assoluto quello il primo ad essere costruito, ed è un edificio circolare che ha un diametro e uno spessore in realtà del muro molto importante. Dunque possiamo definire una capanna, anche se ha un diametro che si avvicina tantissimo a quelle delle cosiddette capanne delle riunioni. Ovviamente l'assenza del sedile all'interno non ci consente di utilizzare questo termine. È un edificio che ha subito diverse modifiche nel tempo, dunque è stato realizzato prima di tutto con un'apertura a sud, proprio in modo tale da proteggere l'edificio da quello che è il vento di Mestrale, che è il vento ovviamente che qua sta abbondando come vediamo in questo momento. Però c'è stato un momento in cui è stata anche realizzata un'apertura a nord-ovest. È un edificio che purtroppo è stato riutilizzato, sia in epoca punica. Cosa è successo? Questo edificio è stato completamente svuotato e rioccupato da una famiglia, da chi probabilmente lavorava o risiedeva in questa zona, e questo ovviamente non ci consente di avere dei materiali che ci permettono di dare un'interpretazione, insomma, a questa struttura, che era sicuramente connessa a quelli che erano ovviamente i rituali funebri o tutte quelle che erano le attività connesse alla necropoli stessa. A questo che l'edificio A si addossa un altro edificio che aveva una tecnica di costruzione diversa rispetto a questo, dunque aveva la parte più bassa realizzata sempre con delle pietre, ma l'elevato era invece realizzato con dei mattoncini in terra cruda. E questo ovviamente cosa ha consentito? Ha consentito a questo edificio di preservarsi, perché successivamente al crollo non è stato visto durante la recuperazione del sito, e dunque quando è stato scavato effettivamente all'interno vi erano i materiali relativi all'età del ferro che ci consentono di datare l'uso di questa struttura. I due edifici erano collegati da un piccolo corridoio. In ultimo, nel 2022 lo scavo si è esteso e ha messo in luce una zona che è caratterizzata dalla presenza di buchi di palo, che è ancora in corso di scavo. Perfetto, quindi potremo magari tornare fra diversi anni e Anche, vedere anche più a breve. Esatto. Ok. La visita è terminata, ringraziamo ancora tantissimo Nicoletta, Vilma, la Fondazione Monteprama, la cooperativa Penisola del Sinis, anche il comune di Cabras, e ci raccomandiamo di venire a visitare questo sito perché veramente racconta tanto e merita tantissimo. Non tralasciate di visitare i nostri siti, quindi YouTube, Facebook, Instagram e TikTok, e alla prossima visita. Grazie ancora tantissimo. Grazie a voi. Ciao. Contrasto fatto questo mondo è pro noi, Shardana, anima di guerrieri, la nostra gloria vivrà nei secoli interi. Ramses, Malik, Mostre, Lalia, Wessafala, يحب أمور